Tempo fa, un cucciolo di corvo assai vivace e irrequieto se ne andava a zonzo tutto il giorno, sbirciando in faccende che non lo riguardavano. Ficcava il becco in ogni cosa e non perdeva l'occasione di fare scherzi o dispetti ad ogni animale. Quel mattino, però, la sua monelleria lo spinse a compiere ciò che non avrebbe mai dovuto fare. Si intrufolò infatti in una piccola casa situata al limitare del bosco e lesto lesto rubò un bel pezzo di carne sistemato sul davanzale della finestra spalancata. Per sua sfortuna, il contadino fece in tempo ad accorgersi del furto e senza esitare colpì il corvo con una pietra. Ecco fatto, il ladro fu colpito in pieno, quel pezzo di carne gli costò caro. Ferito e spaventato, il corvetto se ne tornò al nido volando piano per il male, quindi si sdraiò sfinito tra le braccia della sua cara mamma. Questa, disperata per le condizioni del figliolo, scoppiò in lacrime sfogando la propria preoccupazione. «Oh mammina», disse il cucciolo, «prega il Signore per me affinché guarisca la mia ferita». La corva, colma di tristezza, rispose «Povero piccolo mio, come puoi chiedere al cielo un miracolo se non ti sei nemmeno pentito del male commesso?» Solo in quel momento il corvetto comprese la sua colpa e giurò a se stesso di non rubare mai più in vita sua. Fortunatamente la ferita riportata durante la scorribanda alla fattoria si rimarginò in fretta e il cucciolo riacquistò le forze. Quando fu completamente guarito, poté tornare a svolazzare tra gli alberi, ma ricordandosi della promessa fatta, da quel giorno non toccò più ciò che non gli apparteneva. Aveva imparato a sue spese il significato della parola furto. Gli insegnamenti appresi sulla propria pelle sono i più severi e non potranno mai essere dimenticati.